Questo è il mio blu brush, questo è il mio blu brush, e farlo fare. E anche il bicchiere è mio, si mette la bocca. E poi così. E poi, l'acqua. E poi, qui. E poi, qui. E poi, questo. Un tappo. Un tappo. Qui si va a costare questo. E poi questo. Questo si chiuga così. E poi, vedersi tanto. E qui. E questo. E questo. Le cuesto. Si metti qua. Au qua. Bye, bye. Bye, bye. ciao